Proverbi, capitolo dodicesimo. Chi ama la correzione ama la scienza, ma chi odia la riprensione è uno stupido. L'uomo buono ottiene il favore dell'Eterno, ma l'Eterno condanna l'uomo pieno di malizia. L'uomo non diventa stabile con l'impietà, ma la radice dei giusti non sarà mai smossa. La donna virtuosa è la corona del marito, ma quella che fa vergogna gli è un tarlo nell'ossa. I pensieri dei giusti sono equità, ma i disegni degli empi sono frode. Le parole degli empi insidiano la vita, ma la bocca degli uomini retti procura liberazione. Gli empi, una volta rovesciati, non sono più, ma la casa dei giusti rimane in piedi. L'uomo è lodato in proporzione del suo senno, ma chi ha il cuore pervertito sarà sprezzato. È meglio essere in umile stato ed avere un servo che fare il borioso e mancare di pane. Il giusto ha cura della vita del suo bestiame, ma le viscere degli empi sono crudeli. Chi coltiva la sua terra avrà pane da saziarsi, ma chi va dietro ai fannulloni è privo di senno. L'empio agogna la preda dei malvagi, ma la radice dei giusti porta il suo frutto. Nel peccato delle labbra sta un'insidia funesta, ma il giusto uscirà dalla distretta. Per il frutto della sua bocca l'uomo è saziato di beni, e da ognuno è reso secondo l'opera delle sue mani. La via dello stolto è diritta agli occhi suoi, ma chi ascolta i consigli è savio. Lo stolto lascia scorgere subito il suo cruccio, ma chi dissimula un affronto è un uomo accorto. Chi dice la verità proclama ciò che è giusto, ma il falso testimonio parla con inganno. C'è chi parlando inconsultamente trafigge come una spada, ma la lingua dei savi reca guarigione. Il labbro veridico è stabile in perpetuo, ma la lingua bugiarda non dura che un istante. L'inganno è nel cuore di chi macchina il male, ma per chi nutre propositi di pace v'è gioia. Nessun male accoglie il giusto, ma gli empi sono pieni di guai. Le labbra bugiarde sono un abominio per l'Eterno, ma quelli che agiscono con sincerità gli sono graditi. L'uomo accorto nasconde quello che sa, ma il cuore degli stolti proclama la loro follia. La mano dei diligenti dominerà, ma la pigra sarà tributaria. Il cordoglio che è nel cuore dell'uomo l'abbatte, ma la parola buona lo rallegra. Il giusto indica la strada al suo compagno, ma la via degli empi li fa smarrire. Il pigro non arrostisce la sua caccia, ma la solerzia è per l'uomo un tesoro prezioso. Nel sentiero della giustizia sta la vita, e nella via che s'attraccia non v'è morte.